Claudia rimane sola con i suoi pensieri, mentre per i collegiali arriva l'ora della lezione di musica. Buongiorno, buongiorno, buongiorno. La prof di musica sembra un puffo. Un tulipano. Allora, oggi faremo una gara canora. Sì! Oh, andiamo noi tre insieme. Ehi, ehi, alla fiera dell'est... Ehi, per due soldi un topolino mio padre mi comprò. Mh, mio padre mi comprò. Mh. Fiera dell'est, per due soldi, un topolino mio padre mi comprò. E bene il bastone che picchio il cane, che morse il gatto, che mangio il topo che al mercato mio padre comprò. Fiera dell'est, per due soldi, un topolino mio padre compra. Non so fare le note bassi, cioè ho una voce... Uuuuuh! E quella volta il canto... Uuuuh! Guarda la sedia che si sta per rompere. E adesso come la raccoglie? Guarda la sedia, guarda la sedia. Orica, guardate la sedia. Io fisso attentamente la gamba dello sgabello della professoressa, che ogni momento può farla cadere di culo per terra. Come fa stare su, ragazzi? Ma non lo so, prof, la sedia è sola. Fitto! La sedia è la cattiva. Ma se cade! Beh, ci favo una risata! E venne il fuoco! Ficcattissima! Io non sto seguendo le lezioni, sto fissando la sedia della prof che tra un po' cade. E cade anche lei. Occhio, occhio, occhio! Occhio, occhio! Va bene, va bene, andiamo avanti. Brondini, venga! Dagli una zampata, dai una zampata alla sedia. Dai una zampata alla sedia. Allora, se voi parlate insieme, io non vi sento. Hai ragione. Ok, scusi. La professoressa di musica si alza, si siede, si alza, si siede. Intanto la gamba della sedia si sposta sempre, sempre di più. Lei perché rito, scusi. Sì, sto bene. Beh, allora, l'abbiamo detto, patto fatto? Sì! Il panchetto! Ah, che disastro! Se la professoressa fosse caduta per terra, sarebbe stata la scena più bella del collegio. Dove va a cadere, dove va a cadere. Ragazzi, non c'è niente da ridere. Ma c'è da piante. Io non ho sentito il vostro rispetto, quindi vi saluto. Meglio così abbiamo finito la lezione, chi se ne frega. Raga, raga, venite qua che suona Samu. No, state tutti qua e cantiamo tutti insieme. Venite qua a cantare. Ciao! Grazie a tutti.